Jingle Bell, Jingle Bell, Jingle Bell, Jingle Bell Ma io che fai trovando? Mi sto cercando ovunque, ce li hai? Mi lascondi, mi devi nascondi No, no, no Ti voglio nascondi Proprio perché sei tu, proprio perché sei tu E' buca neve, pigliate buca neve Sono già bucati, scemo, pigliate buca C'è la miseraccia, capito? Bandistica Io bandistica, la bella gratta di bandistica Voglio quelli, voglio quelli Voglio quelli, eh, voglio quelli Dove stai facendo passano i guai a me Questa è pura C'è stanno i biscotti Fai modello svedese, capito? Te li fai tu, montati No, no, voglio quelli originale, voglio quelli originale Quelli originale Oh, che c'è da vice che è l'originale? Se anche tu stai cercando Nutella Biscuiti Metti in piace E condividi A presto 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 A presto